il cuore adesso adesso il cuore oh cia madonna è di da scuola oh oh tattuno, russata stiamo ciucci oh dio ciucci che paura è che paura è non mi chiede questo come ne stanno come si chiama il sugo è il sugo eh oh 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 Bene, venite! Oh mio... ...ehi! Ehi! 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 Che cosa c'è? Oh! Allora! Arighe! Ascolti i tuoi soldi dal vostro amministratore. Noi di solito paghiamo 30 giorni. No, no, me la merda lo porto via oggi. 30 giorni. Guarda, guarda, stai sentire, la mattina sono incazzato con quello. Chi ti ho detto? No, la solda! No, la solda! No, la solda! Ehi! Elio! Elio! No, no, una boccata! Madonna, fattura, mi dispiace, mi ferma una fattura. Dai, fallero, vieni la faccia. Ti sempre lo faccio. Aspetta, vieni, asciugno. Asciugno, vieni, asciugno. Oh! Grazie, Fabio, eh. A me dispiace immensamente, ma ascari, tutti quelli lì che ci sono di me. Ah, ascari? Ah, dai, è proprio loro che sono andato a finirla da quello lì. Ah, assoluto buono! Ma non tocca ma fallero, eh, metti là! Io, faccio il mostrato. Ah, con la boccatina? Lascio l'atto, dai, non lo senti neanche. A uno del solito, a uno del solito. A uno del solito. A uno del solito. A uno del solito. Polacatina. Il cazzo se ne frega a me, da una cosa. Erio? La fa cura, non la fa cura. Ai, la fa cura, è attention! Corrofate là, mio po'. La droga, è vero, è vero! Cosa? Se è bravo a farci capire. Ero me e te bevuto. Dai, stai faccio la pevo troppo. Ero mangiare una canossa! L'ho mangiare una canossa, se non lo vuoi bere. Dai, mangiare un po', dai! Sei un po' la carne! come il corpo è buona ma poi mi fa digerire mi fa mi fa digerire mi fa digerire non è buona non è buona non è buona è scopposto un pallo su schilazzi cos'è? cosa hai fatto? un pallo su schilazzi è buono non so come si fa andiamo in montagna con lo strutturato ma l'altra oh vieni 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 voi vieni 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 allora Gaviano l'ha detto ha fatto sempre l'antra sera poi ha fatto l'ultimo vai Robi ti stai becchendo sempre di fuori Sergio, fai vedere il fisico, su! Dai! Dai, tira fuori il fisico, dai! In esclusiva! Oh, Babio, non ho capito! Non mi viene! Fai se, fai più! Non mi viene! 10, 10 a testa! E' un peggio! Siccanti, Enore, Enore! E' un peggio! Al pagnese, fatti bene! MA ta raa... Ah gitiesi... ickets... Paparipaa! Ti dico... Ecco, questa! Oho... A poco... A poco! oooo... paparipa paparipa davanti siamo postati buonasera signore venezio venezio venezia in milan credo ne dici sta perdendo 2 a 0 pensi che si recupererà? è la ventalità che conta, non il risultato non il risultato non si smettisce mai ecco il gol eccolo, rispallo anche anche adesso gli fa male la gola facciamo indurcere la piano lettre d'amore scritte per inganno ma non è scritto sulla sabbia ho scritto tamo no, la capace lo lascia lo lascia lo, Clelta è quel che vende i croccanti lo stasso te ci ce la conoscevi? si, la pia, la scemeva pia pia, la scemeva pia lettre d'amore scritte per inganno io le rileggo ogni dia ripensandoti ancora ecco tutto il mio dolore le mie melodie mi fanno soffrire che non torna piu bello, bello, bello molto ma ha scritto tamo no, invece è un falcone lasciamo pia vieni, vieni, vieni lasciamo pia la ra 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 stefanelli teflonelli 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 che ha la lua ma hai che!!! eh è un acne VIVA MORSAIUBE! Sì, stai qui il Dio buono, stai qui con noi! Guarda lì, guarda quelli bumboni, venite qui! Oh, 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 morte, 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 morte! Chi non sta qui è una merda! Forre una merda! BABBONE! Oh, oh! PORISTA! CHITAPOLE! Il porto è un po' di dolma! E' un po' di dolma, è un po' di dolma. Allora, sulla panciana! PORISTA! bravo, bravo, maestro questa è la diagonale, questa è la diagonale questa è la diagonale giù, giù ha fatto la diagonale, maestro, la diagonale che cacca è il cioccolato suizzer, eh, è il cioccolato suizzer e chi ti ha firmato? andiamo all'ivigno e la compriamo ma vabbè, ma hai professo che mi devi questa, mia moglie perché la comprav l'ho chiesto, cazzo, mi dobbiamo spendere un milione e sei, un milione e otto ma vabbè, ma tu la prendi più professionale, dai adesso chiede ancora, dai guarda com'è, spenga il rosso ma te che mi dai? fa pausa, spenga il rosso si, si sei un vile, sei un vile, sei un vile tutti fai! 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 Ehi! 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 Le grotte così... Ehi! Fa l'assaggio! Fa l'assaggio! E' da solo! Era per il sale e... Questa è la mia cinepresa! Smetti di recuperarla! Dio che mi ricordi lei! Ma lei si sa che l'acqua si raccogli! Chi vuole? Torpe! Un'ottima scherpa! Torpe! Che scherpa per aesne! Tutto scherpa per quel cio di lei! E' tutto buono! Oh, Monnetta! Ciao, Monnetta! Ciao, Monnetta! Allora, voi! Signori, il sorbetto qua! Il sorbetto! No, aereo! Chi vuole il sorbetto? Io e me! Vabbio! Vabbio! Grazie! Ad ogni rosa! Tu non puoi suonare! Perché ti sono io! Non puoi suonare! Ehi! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.